Penso tra me e me, è tutto nella mia testa. Do nuovamente una sbirciata alla sveglia sul comodino. Dovrei cercare di riaddormentarmi. Poi la vedo ancora, un'ombra nell'angolo della mia stanza. Si fa sempre più vicina, vedo delle mani che cercano di prendermi. Voglio urlare, voglio parlo, ma non posso. La mia bocca non si apre. L'ombra è proprio a fianco al mio letto, si fa sempre più vicina. Il suo viso è solo a qualche centimetro dal mio. Piango per la paura, la sua faccia offuscata, nascosta da un velo d'ombra, è orribilmente mutilata. La sua bocca si apre, posso distinguere i suoi denti seghettati. Apro gli occhi guardando inespressivo il soffitto. Gocce di sudore rigano la mia faccia. Do una sbirciatina alla sveglia sul comodino. di riaddorio rigano la mia faccia. Do una sbirciatina alla sveglia sul comodino. di riaddorio rigano la mia faccia. Do una sbirciatina alla sveglia sul comodino. di riaddorio rigano la mia faccia. Do una sbirciatina alla sveglia sul comodino. di riaddorio rigano la mia faccia. Do una sbirciatina alla sveglia sul comodino.